come a messa, adesso dovete stare seduti. Allora, qualche mese fa, circa 7-8 mesi fa, su Sky è andato in onda un programma che si chiama Hide and Singer. Quindi c'erano 5 cantanti, insomma, praticamente che cantavano le mie canzoni, tra virgolette, che insomma imitavano me. Ovviamente di questi 5 cantanti uno ha vinto e gli altri 4 hanno perso. Però io, preso dalla commozione, perché a me piace, non mi piace mai vedere le persone che perdono, dissi: facciamo una cosa, io appena farò la tournée, a tutte e 5, a uno ogni tappa, mi faccio venire ad un mio concerto, così mi faccio già stare sul palco, perché... E uno l'ho fatto venire stasera qua, quindi che canterà una mia canzone molto bella. Quindi, siccome io conosco bene voi, fatemi fare una bella figura, perché so che significa cantare su questo palco durante il concerto di un cantante. Quindi accogliamo un bello applauso, Pino Miglio. Miglia, buonasera. Dove stai? Bene. Ti sbaglio tutto su questo momento. Scusi, mi chiamano Miglia, così vicino sul programma, hai capito? Sì. Allora, Ti volevo dire una cosa sul film, se poi fai dire Maria Coppola, Maria Coppola, tanti auguri a Maria Coppola. Maria Grandi. Allora, tu sei pronto? Sì. Sei pronto? Guarda che questo pubblico varese è duro, eh? Se fai successo qua puoi andare dappertutto nel mondo. Vabbè, allora ci proviamo, dai. Questo è un pubblico top. Sei pronto? Attacca, vai. Vorrei avere tu soli nelle case per andare in America, ma da dietro una finestra guardo fuori mentre ho cominciato a piovere. Pomeriggi tristi e vuoti, scuri come nelle vecchie gallerie. I miei giorni sono uguali a quei vagoni fermi nelle ferrovie. Questo maledetto inverno non si ferma sulle porte gelate. Sto scappando con questi canti perché reggono al silenzio. E vedi che tutto guarda all'improvviso, se tu fossi qui con me. Perché dentro la mia vita c'è quel vuoto che lasciato, che nessuno può colmare tranne te. Tu che sai, e sto ancora a pensarti da sola. Tu che sai, e se cade stella dal cielo, la dedico a loro, che respiro ricordi più belli, non c'è lei, ma diventa più grigio del fumo. Non c'è sale nell'acqua di mare, non risparmia le laghi del sole, il cane cade. Se vai, hai già raccontato la storia.
parole. Il tuo viso non voleva rimane qui, sempre davanti agli occhi miei. Se sapessi che ogni tanto ti ritorni nella mente, crescerebbe la speranza dentro me. Che ne sai, che sto ancora a pensarti da solo. Che ne sai, giuro sempre che è l'ultima volta che parlo di noi. Stringo tutta la storia nei pugni che variano mali. Tra un minuto sarà già domani, ma domani sarà tutto uguale, lontano da te. Dove sarai? Avrai già raccontato la storia. Parla di noi. C'era ancora nascosto il segreto più bello che hai. Io speravo che non arrivasse nemmeno a Natale, ma se l'altro adesso fa male, e io penso la cosa più bella da stringere da me. Solamente di notte incontrato, ama della vita, sono stata finita, perché serve la vita per me. Grazie. Meraviglia. Grazie Gigi. Allora guardate, io l'ho scritta questa canzone, l'ho musicata, credetemi, veramente difficile cantarla perché è molto arzigogolata musicalmente, tecnicamente parlando, veramente ben difficile. Pino Piglia l'ha cantata. Quindi un applauso fenomenale con tutto il cuore. Grazie, Gigi, non solo cosa. Pino Piglia. Voglio ringraziare pubblicamente due amici miei che sono qui, mi hanno accompagnato e mi stanno aiutando nel privato, Antonio Russo e Enrico Russo. Grazie di farci tanto in bocca al lupo per la vita.